Valerio Iafrate. Stanchezza del cavallo, pure mia fisica assolutamente. Ero stanchissima e non avevo più le gambe, l'energia, niente. Ricordiamo, è un percorso che misura oltre 1 chilometro, 1050 metri, il tempo massimo accordato è di 168 secondi, il tempo limite è del doppio, 336 secondi, sono 20 ostacoli ma sono 22 salti molto complicati. Sì, molto complicati, specialmente le ultime tavole e il laghetto. Se hai un cavallo che guarda può creare delle complicazioni sicuramente. Alexis ha guardato l'acqua? No, assolutamente, lui è un cavallo bravissimo, molto coraggioso. Purtroppo gli errori sono stati gli ultimi due, proprio io non ce la facevo più, le gambe, forse dovevo metterci un po' più di cattiveria, di grinta, ma... Beh, cattiveria e grinta che non ti mancano. Ricordo il tuo esordio qui con Vittoria l'anno scorso a Bagnaia, questo è un campo al quale tu sei affezionata, no? Sicuramente, no, mi ha portato sempre fortuna. Quest'anno una prestazione buona nel derby, un bilancio fino a questo momento della tua stagione, come lo possiamo tracciare, Monica? Le due cose che veramente volevo quest'anno non le ho ottenute. Sì, ho vinto un po' di Gran Premi e tutto, ma volevo andare bene a Piazza di Siena, che è casa tua, diciamo la che è verità. casa mia, e non sono andata bene. Volevo andare bene agli europei e non sono riuscita nemmeno a farli perché ho avuto tutti e due cavalli di punta che mi si sono fatti male. Allora sì, ho vinto un po' di cose ma non sono assolutamente contenta della stagione. E allora purtroppo. Vuol dire che la stagione del 2003 sarà quella del riscatto? Io spero, perché l'ultimo anno Young Rider e... Infatti ricordiamo che tu sei, l'ho ricordato prima in telecronaca, tu sei ancora in categoria Young Rider, che è assimilabile all'Under 21, se vogliamo utilizzare un termine calcistico. Quindi il prossimo anno obiettivi immediati? Oddio, io non lo so, forse le due cose... Intanto un pizzico di fortuna in più. Sì, perché veramente mi si sono fatti male tutti e due i cavalli di punta, poi due cose stupidissime, un cavallo me l'hanno inchiodato, l'altro si è fatto male a un concorso e purtroppo è andata così, tutto l'ultimo momento e ci sono rimasta molto male perché erano le due cose che volevo veramente. Beh, allora speriamo che tu possa ottenerle il prossimo anno. Speriamo. Grazie a Monica Casale Romei, ancora complimenti per la carriera, in bocca al lupo. Naturalmente noi torniamo ad occuparci di quello che sta accadendo sul campo gara con il campione uscente Mirko Casadei. Vinse qui lo scorso anno proprio con questo cavallo Highland Sky, questo grigio di origine irlandese. Non ci riuscirà quest'anno, ha già commesso 2 errori, 8 penalità nel tempo di 143,96, allora continua a rimanere in testa alla classifica decisamente d'attacco, lo svizzero Beat Rotlisberger con il suo percorso netto in 164,07, Carino 21esimo, protagonista insieme con il suo cavaliere di questa grande prestazione. Ecco la classifica, Beat Rotlisberger, unico percorso netto di questo derby, quando mancano ormai solo 6 binomi al termine del derby. Comincia il conto alla rovescia con Josef Schwarz Junior, cavaliere austriaco, monta Contessa, è una femmina dal mantello baio. Tempo da battere 164,07, ma soprattutto assoluta necessità di non commettere errori. Punto di riferimento lo 0 di Beat Rotlisberger, grande concentrazione per Josef Schwarz, eccolo inquadrato. Comincia la caccia al percorso netto lungo i 1050 metri di questo percorso. Andiamolo a vedere nel dettaglio. Si comincia con un passaggio di sentiero di 1,35 per 1,30, poi un verticale in giallo-nero su un cancello di 1,40, quindi si esce per la prima volta dal campo gara principale attraverso un verticale su siepe decorato con cabine telefoniche di 1,40. Poi il primo degli ostacoli naturali, un terrapieno di 1,45 per 1,80, è il cosiddetto ferro da stiro, quindi
l'abbeveratoio 1,40 per 90 cm di larghezza, eccolo qui in pietra l'abbeveratoio. Poi la croce inglese 1,45 per 1,50, quindi la piegata a mano destra per affrontare la catasta di legna è un altro ostacolo naturale, rimane fisso per tutto l'anno, è alta 1,40 m. Quindi dopo la catasta la prima delle due combinazioni, la gabbia rustica su fossi naturali, 1,40 il primo verticale, 1,45 il secondo, fossi dove non c'è presenza d'acqua. Poi il muretto in cresta che ripropone l'ingresso sul campo gara principale. Altri due ostacoli, il passaggio di sentiero 1,45 per 1,60 dove è arrivato il primo errore per l'austriaco, poi il verticale in giallo-rosso prima della galoppata per andare ad affrontare la seconda combinazione. C'è intanto anche il secondo errore per il cavaliere austriaco, errore poi replicato due volte, tutta la gabbia, 8 penalità per aver fatto cadere i pilieri sia della triplice in giallo-rosso che del passaggio di sentiero, e c'è il ritiro per Josef Schwarz Junior che aveva già accumulato 4 errori, 16 penalità, dunque ha ritenuto opportuno non sottoporre contessa ad uno sforzo ulteriore. Si è ritirato Josef Schwarz, un campo di gara che continua a rimanere in condizioni perfette quando mancano 5 binomi al termine del derby. Gli ultimi 2 di questi 5 saranno marito e moglie. Mancano Andrea Bartoletti, Giampiero Carta, Helmut Morbizer e poi la famiglia Prud'homme che prenderà il via in pratica per ultima. Prima il marito Henri Prud'homme e poi Madame Katie che chiuderà il derby che ricordiamo vede sempre al comando Beat Rotlisberger. Intanto il cavaliere inquadrato in questo momento è Andrea Bartoletti per l'Italia, cavaliere grossetano, 22 anni compiuti il 5 agosto scorso. Nel 2001 in sella ad Orkis DB si è laureato a Gijón, campione d'Europa Young Rider. Eccolo qui, Andrea Bartoletti ha scelto per il derby Ocean Pearl e vediamo se riuscirà a trovare il tesoro in fondo all'oceano di ostacoli che Uliano Vezzani, che è collegato con noi, ha disposto sul campo gara. Bartoletti esce, anzi no, voleva, ma Ocean Pearl non era d'accordo, un rifiuto, 4 penalità per il cavaliere toscano che ora galoppa verso il ferro da stiro, così si chiama questo ostacolo, è un ostacolo, un montarozzo, un terrapieno di 1,45 per 1,80, l'ostacolo, uno degli ostacoli più impegnativi. Poi il fontanile, l'abbeveratoio, quindi la croce inglese, andatura molto sostenuta da parte di Bartoletti, peccato per quel rifiuto, per quella disobbedienza di Ocean Pearl proprio al verticale numero 3. Ora la prima combinazione superata senza difficoltà, galoppa verso il rientro sul campo gara principale attraverso il passaggio dal muretto, quindi il passaggio di sentiero numero 10, 1,45 per 1,60, poi il verticale in giallo-rosso, pizzico di fortuna, non guasta mai. Poi la combinazione, una triplice di 1,45 per 1,70 dove c'è errore, poi il passaggio di sentiero 1,40 per 1,50, errore replicato sulle barriere bianche e gialle da parte di Bartoletti, che ora ha superato la fossa ferrarese prima di andare ad affrontare 2 ostacoli disposti ad angolo retto, un passaggio di sentiero
di 1,40 per 1,50, un dietrofront per andare ad affrontare il verticale in giallo-verde di 1,45 m prima di tuffarsi poi nello specchio d'acqua con le due staccionate di 90 cm. E infine il rientro definitivo sul campo gara attraverso questo passaggio di sentiero di 1,40 barriere pari per l'ultima dirittura. Ostacolo 19, un passaggio di sentiero, e poi il verticale di tavole ancora una volta fatale anche ad Andrea Bartoletti. Peccato per la gara del grossetano, abbondantemente compromessa, però vorrei anche il conforto del direttore di campo in questa circostanza da quel rifiuto, la disobbedienza di Ocean, che non ha avuto intenzione di saltare al primo tentativo il verticale numero 3 e lì ha condizionato un po' tutta la gara di Bartoletti. Giuliano. Ma senz'altro, senz'altro. Lui d'altronde ha preso molto in diagonale l'ostacolo, stava tirando la gara e purtroppo quando c'è un rifiuto sui primi ostacoli e dopo devi continuare per altri 1000 metri diventa veramente difficile, cade un po' la concentrazione e mi è dispiaciuto perché ha montato bene. 4 binomi al termine del derby, terza giornata del concorso internazionale di salto ostacoli. Siamo nel comune di Murlo, a 10 km da Siena, nella tenuta della Bagnaia, da cui prende il nome anche il concorso internazionale di classe A, la Bagnaia appunto. Derby, una prova sempre molto spettacolare, un solo percorso netto fino a questo momento ed è il percorso dello svizzero Beat Rotelisberger. Anche questo dato, un percorso netto, quando ormai siamo arrivati al 24esimo binomio, dà l'idea di quanta difficoltà nasconda questo tracciato di gara. È partito intanto da 20 secondi l'ultimo azzurro, Giampiero Carta, 25 anni, romano, monta Cartouche, cavallo olandese dal mantello baio di 10 anni, nato nel 1992. Dopo di lui Helmut Morbitzer e quindi la famiglia Prudin al completo, Henry e poi Katie Monahan. Andatura non particolarmente sostenuta intanto per Carta, e a questo punto i cavalieri hanno ovviamente la necessità della precisione agli ostacoli, trovandosi di fronte ovviamente il percorso netto di Beat Rotelisberger. Tempo limite tempo massimo che è di 168 secondi, Rotelisberger lo ha sfiorato perché è arrivato a 164, però ha ovviamente dalla sua parte l'assenza di errori. Metà gara intanto per Giampiero Carta, che ha superato il passaggio di sentiero sul cancello, il numero 10, poi verticale in giallo-rosso, seconda escursione fuori dal campo principale. La combinazione, la triplice, superata, passaggio di sentiero, un po' di rischio, un pizzico di rischio, forse non calcolato perfettamente il tempo di galoppo, la luce tra i due ostacoli è di 10,70 m, due tempi di galoppo abbondanti dunque. Ora l'Oxer numero 14, c'è errore purtroppo per Carta, sfuma dunque la possibilità di una vittoria italiana dopo l'impresa del 2001 di Mirko Casadei. Niente da fare, Giampiero Carta, che era l'ultimo degli azzurri a partire, errore poi replicato anche sulla staccionata che immette al laghetto. Vi ricordo che le due opzioni prevedono un percorso più breve in linea retta che attraversa il lago. Molti cavalli però non amano tuffarsi in acqua, anche se lo specchio d'acqua è molto basso. Finisce intanto la gara di Carta, 12 penalità nel tempo di 159,13, era anche sufficientemente veloce, ma peccato, 3 errori agli ostacoli per il romano, che dunque termina la sua prova nelle posizioni di retrovia in classifica che vede sempre al comando Beat Rotelisberger,
lo svizzero, percorso netto nel tempo di 164,07. Eccola proposta con grande puntualità dalla nostra grafica. Al secondo posto Jan Frederik Mayer, ancora per la Germania, Jan Frederik Mayer Amazzone con Call Me Future, 4 penalità nel tempo di 147,81, quindi Sonke Korok per il terzo posto, sempre per la Germania. Tripletta tedesca fino a questo momento con Jörg Rotlisberger, con lo svizzero Rotlisberger al comando, poi 2 tedeschi. Qui intanto escursione delle telecamere di Umberto Orti nel parco che circonda questa tenuta, una tenuta che nei secoli passati è stata meta prediletta per le vacanze di imperatori e papi. Arrigo VII, imperatore Arrigo VII, qui veniva spessissimo passare lunghi periodi di vacanza. Ci sono delle fonti termali molto apprezzate. Mentre sta per prendere il via Helmut Morbitzer per l'Austria, monta Siracusa, una cavalla di origine tedesca dal mantello Baio, attesa ora dal verticale numero 3, verticale su siepe, che consente la prima digressione verso gli ostacoli naturali, il primo dei quali è questo largo, questo terrapieno di 1,45 per 1,80, è in assoluto ostacolo più largo. Poi l'abbeveratoio, la croce inglese dipinta in bianco e nero, croce inglese 1,45 per 1,50. Poi la catasta di legna, eccola qui, e quindi la prima delle 2 combinazioni disposte sul campo ostacoli dallo chef de piste Uliano Vezzani. Qui fatale la combinazione a Morbitzer, in pratica cercato di attraversare più che di saltare l'ostacolo di uscita della combinazione. Numerosi problemi anche per il muretto, il rifiuto di Siracusa, che poi viene convinta a rientrare sul campo di gara principale, campo che misura 93 metri per 60, sul quale domani si disputerà il Gran Premio, che è l'appuntamento più prestigioso insieme al derby proprio dell'intero concorso internazionale, giunto alla sua 13ª edizione. 8 penalità intanto per Morbitzer, atteso ora dalla fossa superata. Ora gli ostacoli 14 e 15 che formano un angolo di 90 gradi, costringendo il cavaliere D'Amazzoni ad un dietro front a mano destra prima di affrontare poi la linea che conduce al lago. Nessun binomio fino a questo momento ha scelto l'alternativa predisposta da Uliano Vezzani, che si compone di 2 verticali di tavole alti ognuno 140 cm, che consentono di evitare l'acqua ma nello stesso tempo costringono ad una deviazione che fa allungare notevolmente il percorso di gara. Intanto 2 errori in sequenza nell'ultima addirittura per Helmut Morbitzer e Siracusa, vanno indietro in classifica 20 penalità, tempo di 158,81, come sottolinea anche Umberto Martuscelli, che sentite in sottofondo, che è lo speaker del concorso. Un concorso diretto da Sophie Lundström Riffeser con Ada Fioravanti, che è la presidentessa della giuria, con Barbara Bicocchi Lovatelli, Anna Cini e Alpo Innocenti, che sono i membri appunto della giuria. Di Uliano Vezzani abbiamo già detto. Uliano Vezzani che vedo sul campo gara mentre scruta con attenzione Henri Prudent. Uliano, Cosa mi ha detto? Se arrivo netto alle tavole me le puoi legare? addirittura? Sì.
Henri Prudent dunque il penultimo dei cavalieri, dopo di lui la signora Prudent, Katie Monahan, che proprio dopo il matrimonio con Henri è diventata francese, lei statunitense per nascita. Henri Prudent a caccia del percorso netto, con un occhio al cronometro, 164,7 il tempo di Beat Rotlisberger, lo svizzero al comando fino a questo momento. Henri Prudent affronta i 1050 metri di questo difficilissimo derby con l'Emir, un baio di origine canadese, atteso ora dalla croce inglese, superato. Siamo già nella parte esterna del percorso. Catasta di legna superata, i 140 centimetri di tronchi sistemati all'esterno del campo. Ora la prima combinazione, una gabbia di verticali rustici con fossi naturali dove non c'è presenza d'acqua, e adesso il rientro sul campo gara per due ostacoli in sequenza, il verticale, anzi il passaggio di sentiero con il numero 10, poi il verticale numero 11, verticale in giallo e rosso, superato da Henri Prudent, anche con un pizzico di fortuna. L'Emir ha sfiorato con i posteriori il piliere che è rimasto su. La triplice, passaggio di sentiero che compone questa gabbia, ben interpretata da Henri Prudent, cavaliere di straordinaria esperienza con la giubba transalpina, dato ad affrontare adesso anche l'ostacolo nella fossa ferrarese. Ora il passaggio di sentiero, un brivido, aveva calcolato non perfettamente la traiettoria Prudent. Ora verticale in giallo-verde, 15° ostacolo, ed ora il lago. Vediamo se l'Emir, nessun problema per questo baio canadese, si è tuffato senza particolari difficoltà nel laghetto non profondissimo, crea comunque sempre apprensione per i cavalieri. Ed ora la dirittura finale, passaggio di sentiero numero 19, ed ora le tavole, l'elemento più temuto, e non c'è il percorso netto. 160,39 il tempo, 4 penalità alle tavole. Era stato buon profeta Henri Prudent, gli applausi per lui del direttore di campo. Grande gara, Uliano. Grande, montato veramente con determinazione, come si deve montare in un derby. Io credo uno dei più bei percorsi che abbiamo visto fino a questo momento. Aveva avuto la sensazione Henri Prudent che fosse il momento decisivo proprio quello alle tavole. Lo rivediamo proprio nel rallenti proposto da Umberto Orti. Una cosa strana, ha fatto errore di posteriore, che generalmente le tavole il cavallo commette errore di anteriore. Di posteriore in ricaduta è stato un peccato, un grande peccato, veramente. È stato anche sfortunato Henri Prudent. Ed ora tocca alla signora Prudent, Katie Monahan Prudent, eccola qui, monta Lemon Park, questo sauro di origine tedesca. Katie Monahan, abbiamo già detto, statunitense di nascita, francese per matrimonio. Ed è l'ultima a prendere il via nel derby della 13ª edizione del concorso internazionale di salto ostacoli di Bagnaia. Superato il passaggio di sentiero di inizio percorso, anche il verticale in bianco, andatura più sostenuta rispetto a quella del marito per Katie Monahan, che ha superato il terrapieno al numero 4, ora attesa dal beveratoio. Esce indenne anche dalla croce inglese, la mazzone transalpina. Ora la catasta e poi la combinazione di fossi naturali. Fino a questo momento anche lei, al pari del marito Henri, ha interpretato al meglio questo percorso. Qui un piccolo brivido sul secondo verticale, che è rimasto comunque
sui ritti. Muro in cresta per il primo rientro sul campo principale. Passaggio di sentiero numero 10, poi il dietrofront a mano destra per il verticale in giallo-rosso, verticale alto 145 cm, e poi la galoppata di nuovo fuori dal terreno principale per andare ad affrontare la triplice. Elemento d'ingresso della gabbia, 2 tempi di galoppo e poi un passaggio di sentiero in bianco e giallo 1,40 per 1,50. Quindi fossa ferrarese, tratta velocità sostenutissima, Katie Monahan. Ora l'Oxer, il passaggio di sentiero numero 14, 1,40 per 1,50, quindi verticale in giallo-verde, 150 cm. Ora il lago. Nessun problema per Lemon Park, che la Monahan aveva condotto prima dell'inizio della gara proprio nel lago. Addirittura finale per l'Amazzone Transalpina. Un'occhiata anche al tempo, siamo abbondantemente sotto il tempo limite, 140 secondi. Passaggio di sentiero, barriera sfiorata, non c'è errore. Attenzione, ora il momento della verità e c'è il percorso netto e vince Katie Monahan Prudent, vince nel tempo di 146,98. e allora chapeau per Katie Monahan Prudent. Grandissima prestazione davvero per l'Amazzone Transalpina, carezze meritate per questo Sauro Lemon Park, che ha assolutamente meritato la vittoria nel derby di Bagnaia. Secondo percorso netto, ma con un tempo nettamente migliore rispetto a quello in precedenza fatto segnare da Beat Rotlisberger. Qui vediamo il rallenti dell'azione di Katie Monahan Prudent, che va al comando della classifica e rimarrà prima, perché lei ultima a partire ma prima in classifica. Eccola qui la classifica. Katie Monahan Prudent, percorso netto in 146,98. Al secondo posto Beat Rotlisberger, che proprio all'ultimo si è visto scavalcare dalla Amazzone Transalpina, 164,07. Terzo posto per la tedesca Jan Frederik Mayer. Andiamo a scorrere la classifica fino al settimo posto di Emiliano Ravagnolo, primo azzurro, con 4 penalità nel tempo di 160,89. Siamo in chiusura grazie a Uliano Vezzani e alla regia di Umberto Orti. Le immagini conclusive sono dedicate alla vincitrice del derby di Bagnaia, Katie Monahan Prudent. Mentre invece chi vuole divertirsi con la partita di calcio lo potrà fare tra qualche istante, non appena l'incontro avrà inizio, al termine della cerimonia di premiazione della gara. Dunque, classifica finale del derby di Bagnaia, il premio MG Rover. Ed ora è il momento del basket con il campionato, grande attesa anche per questa partita fra Treviso